Buon compleanno figlio mio, Matteo amatissimo, ti vivo nel silenzio di abbracci sognati, gli occhi tristi di un tramonto dove appena gocciola la sera, accendo questo sogno in un raduno di stelle, ti tengo stretto, sogno di te, il vento mi porta via la quiete, la paura, l'inquietudine, all'alba si ricomincia, sussurrami, non mi sentirò morire, tutta la vita a Matteo, mamma Gio.